mi chiamo... Ciao, mi chiamo... Sono... Pronto! Quante belle attività ci sono! Campeggio, canottaggio, passeggiate a cavalluccio, tiro alla fune, whale watching! Beh, che c'è! Gare tra giocolieri, caccio in cellofanato e altro! Oh. Ehi, creatore del mare! Attenti lì sotto! Io sono Sandy Chicks, dal Texas. Ciao Sandy, io sono SpongeBob. Lieta di conoscerti! Andate in giro con le tute spaziali in Texas? Le indossa solo chi viene a trovare le creature acquatiche. In superficie respiriamo l'aria. In questo modo sintetizziamo l'ossigeno. Voi fate lo stesso con l'acqua. Oh, allora sei una scienziata. No, solo uno scoiattolo. Non posso fare la scienziata, anche se sarebbe il mio grande sogno. Sandy Chicks, non devi dire così. Scommetto che puoi fare quello che vuoi. Davvero? Wow! E una scienziata! Scienza! Lo sai, tu sei simpatico. La vedo dura vivere qui sotto in una cupola di vetro con dentro un albero. Ah, non si può mai dire. È stato lui a dire che non importava chi fossi o da dove venissi. Dovevo seguire i miei sogni. Questa è amicizia, signori. Ed è per questo che ai miei occhi SpongeBob non è un criminale. Lui è la creatura più buona di tutti i fondali marini. Questo è quello che mi sento di dire. Vi prego di non fargli del male. Questa spugna ha violato la legge! La legge! Che dice di stare a casa, accettando il fatto che ti abbiano portato via la lumaca! La legge che dice, ma forse non ci posso fare proprio niente! Beh, a parere della qui presente Stella Marina, queste leggi sono fatte per essere violate e SpongeBob ne è la prova! La sua unica colpa è aver avuto la forza d'animo di provare a salvare un amico! Come lo so? Oh. Non ero altro che un bimbo da solo su un tronco quando l'ho conosciuto. Ciao, mi chiamo... Ciao, mi chiamo SpongeBob, tu invece? Io mi chiamo Patrick. Perché piangi, Patrick? Mi manca casa mia. Beh, sì, in fondo ti capisco. Forse ti serve solo un amico. Io di amici non ho neanche uno. Invece ora uno l'hai trovato. Davvero? E chi è? Sono io. Dici sul serio? Ma certo, andiamo. Così, quella piccola dolce spugna ha ridato vita a questa infelice Stella Marina. E oggi le cose non sono molto cambiate, vostro onore. Ecco il mio cuore, amico. Thank you.